Per la madonna che palle, c'è 4 giorni che rompete i coglioni fra tutti, vogliamo chiedere scusa, chiediamo scusa a Cerri, chiediamo scusa a Danny Io ripeto, se non mi avessero rotto le palle, io non sono mai il primo a iniziare, comunque scusa, va bene, basta Ok, mi dispiace usare questo profilo, però purtroppo non ne ho più, perché come sapete mi sono stati tutti bloccati Quindi userò MDP per rispondere, visto che in tantissimi mi avete scritto alle scuse fatte da Federossi Dici scusa dicendo, uh che palle, me lo state chiedendo tutti, va bene, scusa ragazzi Solo perché tutta l'Italia, tra gli youtuber e gli spettatori di questa orribile vicenda, ti stanno massacrando, dicendo che devi vergognarti, è un insulto Un insulto non tanto a me, perché ai miei occhi, cioè sei così, cioè adesso sei così agli occhi di tutta Italia Ma un insulto perché hai offeso una ragazza, offeso una ragazza nel suo orgoglio, cioè sei una cosa becera, volgare E adesso chi di scusa ridendo e prendendoci per il c***o Hai passato tutta la mattina a commentare il tuo video su Youtube dove ti hanno veramente demolito In una maniera che io mi sarei probabilmente scavato la fossa da solo Prendendomi per il c***o scrivendo, ma chi è questo Danny? Lo cerco su Instagram e non lo trovo, ah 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 Non abbi la decenza e l'umanità di chiedere scusa seriamente Guardando questo obiettivo con vergogna per quello che hai fatto Non prendere per il c***o, non sei più il leone che tanto volevi far credere La gente ormai ti ha smascherato, umile ti voglio Sì fede, con vergogna, con vergogna perché quello che hai fatto non l'avrei fatto io al mio peggior nemico Quindi abbi la decenza di renderti conto che questa situazione ti è sfuggita di mano E che hai pisciato fuori dal vasino Ritorna uomo per non sognarti mai più neanche per una volta di dire Ho risposto così perché sono stato attaccato Perché una c***o di storia di un portafoglio messo su un tavolo Senza il nome tuo, senza il tuo tag, senza il tuo... Cioè mi fai proprio schifo Ultima e chiudo Fra due settimane quando tu farai la gara degli italiani Io e Cherry saremo lì Voglio che la guardi negli occhi Vai lì e che gli chiedi scusa in ginocchio Perché sei una persona di merda Non chiedere scusa a me, chiedi scusa a lei